Amici, buongiorno. Oggi vi propongo una ricetta delle mantovane che vi ho fatto vedere in questi giorni sui social e che vi ho mostrato ultimamente. Sì, vi ho mostrato un breve video in cui facevo le mantovane anche con esubero di pasta madre, ma qui facciamo una ricetta adatta a tutti solo con lievito di birra. Poi se vorrete fare naturalmente anche con l'esubero di pasta madre, se le vorrete fare con l'esubero, potrete seguire la ricetta del video breve, lo trovate su Instagram, TikTok, anche su YouTube, scrivetemi tranquillamente tra i commenti, vi lascio la ricetta tranquillamente, ecco. Faremo 12 panini, ok? 12 panini potete fare anche semplicemente un'infornata sola e fare solo la metà degli ingredienti, ecco. Io faccio due infornate perché comunque è un pane che consumiamo molto. Potete tranquillamente, perché spesso mi viene chiesto se potete congelare il pane, è un pane davvero ideale anche ad essere congelato e consumato tranquillamente anche in un secondo momento, quindi è molto comodo anche per questo, anche se la pasta dura dà una buona conservabilità, ecco, rispetto magari a qualche altro pane che sicuramente non ha la stessa conservazione perché comunque è un pane che resta molto molto morbido all'interno. Quindi è un pane davvero da fare velocissimo in pochissime ore, in 2 o 3 ore potete riuscire a fare tutta lavorazione compresa. Quindi davvero non avete scuse, non serve il lievito madre, non servono tante ore, seguite passo passo, scrivete i vostri dubbi nei commenti e soprattutto iscrivetevi al canale se volete vedere altri video. Sigla e ingredienti. Ingredienti per 12 mantovane: 1,140 kg di farina V300, quindi abbastanza forte, 500 g di acqua, 70 g di strutto, 60 g di olio Evo, 26 g di sale, 12 g di malto, 12 g di lievito fresco di birra oppure 6 g di lievito secco. Andiamo a introdurre tutti gli ingredienti a parte i grassi che sono l'olio e naturalmente lo strutto, e li andiamo a inserire in un secondo momento. Quindi adesso ho messo il malto, la farina, sto andando a inserire il sale in un angolino, inserisco l'acqua e ho già inserito anche il lievito di birra. L'ho tritato un pochino con le mani inserendolo assieme alla farina proprio. Mentre se avete naturalmente il lievito secco, se è attivo lo mettete direttamente comunque nella farina, oppure se da attivare lo mixate con l'acqua, ecco. Allora andiamo a inserire, non appena si amalgano tutti gli ingredienti, andiamo a inserire anche il nostro olio extravergine prima di tutto e poi lasciamo in ultimis lo strutto. Andiamo a mixare bene prima tutti gli altri ingredienti, almeno io faccio così, poi c'è anche chi mette tutto assieme, va bene, io mi trovo bene così sinceramente. Metto assieme un po' tutti gli ingredienti e però i grassi li lascio comunque per ultimi. Ecco, il sale, sì, negli impasti così duri va messo inizialmente, molto meglio metterlo inizialmente. Ecco, allora a questo punto l'impasto dura al massimo una decina di minuti, ecco, e poi avrete il vostro bell'impasto a questo punto bello elastico, morbido e pronto da stagliare, perché andiamo immediatamente a stagliare adesso, eh. Guardate, questo è l'impasto che vi dovrà risultare così, molto morbido al tatto e comunque con una buona elasticità. Adesso stagliamo immediatamente in pezzature da 150 grammi, quindi i nostri panini sono da 150 grammi. Mi raccomando, ecco, pesate tutto bene. Quando avete fatto tutte le pezzature, cominciate a fare la cilindratura, che è la cosa, diciamo, più importante per la formatura di questo pane. Si forma proprio con la cilindratura, quindi faremo molta cilindratura di questo pane. Adesso facciamo la prima cilindratura, ok? Li andiamo ad appoggiare qui, copriteli leggermente, questo è il mio consiglio perché comunque ci metterete un attimo a farli tutti, sono 12, magari comunque se ne fate 6 ci metterete un po' di meno se farete metà dose e un'infornata sola. Andiamo poi a fare una seconda
coprite, ecco, magari con pellicola, con un telo, comunque. Andiamo a fare la seconda cilindratura. Ecco, man mano che andiamo avanti con le cilindrature, l'impasto diventerà sempre più tenace. Ecco, fatene il mio consiglio, certo va sempre in base alla farina, io sto usando una 300-330V, quindi comunque è una farina abbastanza forte. Non è una farina tecnica, quindi non è una farina fortissima, però forma già un bel glutine, quindi ci aiuta, ma andiamo anche a cilindrarle più e più volte, ecco, anche 4-5 volte. Io in questo video ve li mostro i passaggi, le ho cilindrate addirittura 5 volte. Quindi comunque dopo le prime 3 volte vi consiglio una pausa, perché comunque inizia davvero ad essere molto, molto teso l'impasto, però comunque ci stanno altre 2 cilindrature e quindi io vado comunque a farle. Poi, per chi non volesse, perché comunque è un lavoro, so, fa perdere tempo. È l'unica cosa che fa perdere tempo è questo, però è la cosa che va a formare il pane, e quindi è la cosa molto più importante che farà esplodere i vostri panini, le vostre mantovane all'interno del forno. Se non la fate, togliete proprio una parte essenziale di questa cosa, anche perché comunque sono dei panini che si fanno in poco tempo, però l'unica cosa è bisogna impegnarsi a fare la cilindratura e scegliere naturalmente una farina che abbia almeno 300V per avere un minimo di glutine, perché comunque è molto meglio rispetto a una farina di media forza. Ecco, ho fatto la prova perché comunque inizialmente le facevo anch'io con una farina di media forza e invece ho imparato e vi propongo questa nuova ricetta con una farina un po' più forte e vi dirò che assolutamente va molto molto meglio, ecco. Adesso andiamo a cilindrarle le ultime volte e questa è la quinta cilindratura. Quinta cilindratura, andiamo, l'impasto è ancora un po' molto teso, diciamo, ed è normalissimo. Abbiamo fatto una pausa di 10-15 minuti dopo la terza cilindratura e adesso stiamo facendo altre 2 cilindrature, questa qui è l'ultima, vi faccio vedere proprio da vicino quanto va schiacciato l'impasto. Ecco, l'ultima parte la faccio un po' più fine io, andate a, mi raccomando, non tirate troppo l'impasto perché comunque rischiate proprio di rompere il glutine e andate magari a chiudere qua sotto. La chiusura lasciate naturalmente sotto e adesso vi mostro come li ho messi. Allora vanno fatti lievitare questi panini così uno contro l'altro e mettete uno strofinaccio, un telo di lievitazione come ho fatto io per dividerli, ok? Poi metterete la pellicola e naturalmente mettete qualcosa in fondo, potete mettere un peso, un mattarello, qualcosa che comunque consenta anche poi alla fine di tenerli belli pressati così. In questo modo a me è bastato, sono arrivata giusta, quindi è abbastato il telo, ho messo la pellicola, adesso facciamo riposare 40 minuti a 25 gradi in cella oppure un'ora e mezza a temperatura di 20-21 gradi. Ecco, se li lasciate a temperatura ambiente in questo periodo vi servirà un'oretta e mezza. Mentre in estate naturalmente 40 minuti. Ecco, con una lametta o un bel coltello molto affilato fate il taglio in questa maniera. Ecco, arrivate prima della metà, naturalmente sopra la metà del pane, preparate il forno a 230 gradi circa, 230-235 gradi, ho misurato comunque la pietra e sui 235 gradi inforniamo per 25 minuti. Mi raccomando, ecco, con i forni elettrici va bene, la pietra deve essere sui 230, però ecco, abbassate magari la resistenza in modo che non si formi immediatamente la crosta, perché deve fare una cottura di almeno 25 minuti. Ecco, anche in forno casalingo 230 gradi statico. Questo è il nostro bellissimo risultato sia in forno casalingo che in forno professionale o semiprofessionale vi consiglio la pietra refrattaria se l'avete, altrimenti
tranquillamente su una teglia di forno calda oppure comunque sulla griglia, ecco. L'unica cosa è magari se avete una base già calda dove appoggiare il pane, ecco, dà più slancio e cuoce meglio sotto. Ecco, questo è il nostro bel risultato, la morbidezza, ragazzi, e il profumo di questo pane. Mi raccomando, tutti i vostri dubbi nei commenti, vi risponderò tranquillamente e lasciate un like se vi è piaciuta questa ricetta oppure esprimete semplicemente il vostro giudizio anche nei commenti, mi fa molto piacere. Io vi auguro una buona giornata e vi invito ad iscrivervi. Alla prossima!